abbiamo portato una poesia, sì, anche al Festival di Sanremo nel luogo per definizione meno incline a ricevere. Comunque adesso ci legge qualche poesia e ci regala due inediti. Grazie e buonasera. Io ho una voce parecchio sonora in genere. Si viaggia per catturare immagini, ma alle volte si fanno viaggiare le immagini. Poi pensate un pochino a dire Cagliari a qualcuno che non ci ha mai messo piede, non ha mai messo piede sull'isola. E allora gli raccontate buon cammino. Aria, pelle, vertigine, scale, eco, muraglia, golfo, sabbia, sale, agave, corvo, precipizio, ciglio, sirena, catrame, isola, esilio. Se pensate che dire un cammino sia facile, immaginatevi Marina Piccola. E a quel punto ho fatto ricorso al metro del Pantum, che è una struttura strofica iterativa, un po' come la retroga tradizionale sarda. All'incirca fa così, Pantum di Marina Piccola. Vieni a vedere chi siamo, come reagiamo alla rovina sontuosa dell'autunno, forse come gli alberi delle barche in rada, oggi è di veccio, beccheggiando, fingendo la paura, assaggiando la pazienza della gomena, ubriachi nelle scie incrociate di sale, ruggine e cisto, forse come gli alberi delle barche in rada, oggi è di veccio. Ritrosi a scioglierci, o come il sigillo delle rose, ubriachi delle scie incrociate di sale, ruggine, cisto. Ah, il loro peso, le torce da un lato, la nostra leggerezza ci torce da un lato. Ritrosi a scioglierci, o come il sigillo delle rose, che spargono al fortunale di carne e avorio la loro estrema felicità. Ah, il loro peso, le torce da un lato, la nostra leggerezza ci torce da un lato, si torcono gli alberi legati, invidiano le rose, che spargono al fortunale di carne e avorio la loro estrema felicità, beccheggiando, fingendo la paura, assaggiando la pazienza della gomena, si torcono gli alberi legati, invidiano le rose, vieni a vedere chi siamo, come reagiamo alla rovina sontuosa dell'autunno.